Pescara celebra la festa della Repubblica. Forze dell'ordine e istituzioni presenziano in piazza Garibaldi per la consueta deposizione delle corone ai caduti e sfilano le rappresentanze di polizia, carabinieri, guardia di finanza, marina militare, esercito. Sfilano correndo i bersaglieri, poi la Croce Rossa, il prefetto Vincenzo D'Antuono, il governatore d'Abruzzo Luciano D'Alfonso, il presidente della provincia Antonio Di Marco e anche i giovani studenti del liceo classico D'Annunzio. Ad aprire le celebrazioni dopo l'alzabandiera le parole lo parroco di San Cetteo. Poi l'intervento del sindaco Marco Alessandrini ad assistere una folla di cittadini. Fuori dai balconi qualcuno espone il tricolore, mentre suona l'inno di Mameli, i più anziani portano la mano sul cuore. Qualcuno dice l'amor patria è custodito dalle generazioni più anziane, quelle che conoscono il significato della parola Repubblica, che oggi compie 69 anni. Nel giorno della festa della Repubblica giungano a tutti voi, appartenenti alle forze armate di ogni ordine e grado, la gratitudine mia e di tutto il Paese. E un fervidissimo augurio. Viva le Forze Armate Italiane, viva l'Italia! Firmato Sergio Mattarella.